Talgen, che qui, proprio nella lingua madre dell'arcipelago maltese, vuol dire proprio siamo tutti pazzi, Talgen. Ma giura! Sì, sì, prego Antonella, eccola lì. Prego in che senso? No, prego, a te il collegamento. Ah, sì, sì, qui tutto a posto, siamo tutti in forma, siamo caldi, pronti per cantare, vai, vai, beppe, vai! La prossima canzone, a proposito di Talgen, tutti pazzi, la canzone si intitola Satisfaction, quella bellissima e carichissima canzone di Rolling Stone comincia lei, come ti chiami? Anna. Anna. Satisfaction canta Anna Rolling Stone. Talgen! Oh, qui quando si... I can't get no satisfaction. Satisfaction I can't get no satisfaction, cause I try, and I try, and I try, and I try, yeah I try, I can't get no, I can't get no, Talgen, when I'm driving in my car, and that man comes down to the radio, And he's telling me more and more, and he's telling me more and more, about some useless information, supposed to fire my imagination, I can't get no, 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 grazie, bravo! Hey, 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 that's what I say, I can't get no satisfaction, I can't get no satisfaction, cause I try, and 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 I try, bad, and I try, and I try, and I try, and I try, and I try. No, that's what I say, that's what I say. I can get no satisfaction, I can get no satisfaction. Because I try, and I try, and I try, and I try, I can't get no, I can't get no, when I'm riding on the road, and I'm doing it, and I'm signing up, and I ain't gonna make some gold, tells me, baby about to come out, and I can't get no, I can't get no, I don't know, I'm going to make some gold, tell me, I can't get no, I can't get no, I can't get no, I can't get no, I don't know, I can't get no, I can't get no, I can't get no, I can't get no, Rolly Stone, come ti chiami? Io Isabelle. Isabelle, anche tu Talgen? Isabelle. Ah, sì, molto. Talgen, molto Talgen. Isabelle. Bacio. Ma dove hai comprato questo bellissimo vestito? A Bologna. A Bologna. Ciao. Grazie, bacio ancora e adesso. Mi piace sempre, caro pubblico, io questo ho meno, tra qualche puntata l'ho meno. L'amore è bello quando è lì di carello in fondo, diciamolo. Non c'è amore, non c'è amore. O se mi dire che è uno strano amore. Allora, di Laura Pausini, famosa in tutto il mondo, eccola qui. Come ti chiami? Norma. Norma, Norma, Norma. Vorrei salutare i miei compagni di squadra di pallavolo. Ah sì, giochi a pallavolo. Sono là. Ciao ragazzi, eccoli là. Inquadrati magari dopo dal nostro regista. Prego. Cantiamo, cantiamo. Eccoli qua. Mi raccomando, mi raccomando. Mi dispiace, devo andare via. Ma sapevo che era una bugia. Quanto tempo perso dietro a lui. E promette poi non cambia mai. Strani amori. Mettono nei guai. Ma in realtà. Siamo uno. E lo aspetti ad un telefono, litigando che sia libero, con il cuore nello stomaco, un gomitolo nell'angolo, lì da sola. Dentro un brivido, ma perché lui non c'è e sono strani amori che fanno crescere e sorridere. Tra le lacrime, quante pagine, lì da scrivere, sogni e limiti da dividere. Sono amori che spesso a questa età si contondono dentro quest'anima. Ma che si interroga senza decidere se è un amore che va per noi. E quante notte pensa a piangere. Rileggendo quelle lettere che non riesci a più buttare via dal labirinto della nostalgia. Grandi amori che finiscono. Ma perché Vai così, vai così. Restano nel cuore strani amori che fanno e vengono nei pensieri che li nascondono. Storie vere che ci apportengono, ma si lasciano come noi. Strani amori Dai, dai Fragili Fagli sentire, vai Prigionieri Liberi Vai Strani amori Strani amori che non sono mai Fanno vivere E si perdono Dentro a noi Mi dispiace devo andare a dire Vai vai E vabbè, fa niente, fa niente Una volta l'ho promessa a lei Brava lei, brava Bacio Come ti piace? Giorget Giorget Grazie Giorget Un'altra particolarità degli abitanti qui del posto, dell'arcipelago maltese L'ho già detto, forse le puntate scorse che sono veramente gentili Gentili, vi fanno sentire veramente a casa E quindi per provare venite qua Provate a venire qui a Gozzo E lo scoprirete Sono veramente squisiti Pubblicità Ciao Ciao